Manca un minuto alla partenza della terza corsa, premio EasyBet Pro Virtual Wide Poker. Prova per cavalli di 3 anni, vincitori da 3 a 10.000 euro nella carriera, confronto in cui la favorita è Garden Victory, quota in netta discesa per la figlia di Varenne, che è stata seguita, la sua quota è scesa a mezzo per l'allieva di Eric Bondo, con in sediolo Francesco Facci che porta in pista i colori del signore Enrico Zalbo. E lei la più attesa nei confronti di Alvaro Bié, l'allievo di Paolo Romanelli, interpretato da Roberto Vecchione, la cui quota sale, figlio di Prodigius, tedesco di nascita, vede la sua quota impennarsi da 1,80 a 3,25. Stabile la quota di Galaxy OP con Andrea Farolfi per il training di Enrico Montagna e Maurizio Scala sotto le insegne della scuderia Arnuova, la regolare figlia di Ghiaccio del Nord. Outsiders invece Golden Rose SP con Maurizio Cheli e Gina Lux con Luca Farolfi. La macchina inizia a muoversi, a raccogliere i 5 concorrenti di questa terza corsa: l'1 Garden Victory Francesco Facci, 2 Galaxy OP Andrea Farolfi, 3 Alvaro Bié Roberto Vecchione, 4 Gina Lux Luca Farolfi, 5 Golden Rose SP Maurizio Cheli. Macchina che sulla curva di sinistra ha raccolto i concorrenti, l'ultimo a toccare l'ala è Alvaro Bié, che arriva un po' lungo, un po' lanciato, macchina che accelera. Partiti. Ha sbagliato Golden Rose SP che si rimette in coda, è veloce Garden Victory che contiene Gina Lux, poi Galaxy OP Alvaro Bié, alla retroguardia c'è Golden Rose SP. Parcheggia in seconda posizione Gina Lux che trova posto avanti a Galaxy OP, quarta posizione Alvaro Bié, alla retroguardia Golden Rose SP. 14,7 per il lancio, Francesco Facci e Garden Victory hanno preso la testa dopo lo strappetto iniziale, il ritmo è andato scemando, frazione addirittura in 16,5 per la retta opposta alle tribune. E così Garden Victory può permettersi di passeggiare al comando, nella sua scia sempre Gina Lux muove a questo punto Alvaro Bié a 1 chilometro dal termine. Roberto Vecchione rompe gli indugi, sposta dalla terza posizione e avanza allo scoperto. 48,2 i primi 600 di gara con Garden Victory al comando, Alvaro Bié che avanza allo scoperto, in corda rimane sempre Gina Lux che precede Galaxy OP, mentre è andata a fare la seconda pariglia Golden Rose SP. 33 addirittura il secondo quarto di gara per la figlia di Varenne, Ariel Di Poggio, che continua in vantaggio, 1000 iniziali passati in 1,19,7. Alvaro Bié si impegna all'esterno, allo steccato rimane Gina Lux, in pariglia Golden Rose SP, in corda Galaxy OP. Quando siamo a 400 dalla conclusione, frazione della retta opposta delle tribune in 14,9, 1,34,6, 1.200, Garden Victory in vantaggio, Alvaro Bié richiesto all'esterno, poi Golden Rose SP che mette il musino in terza corsia all'ingresso della dirittura d'arrivo, Garden Victory in vantaggio, allunga con decisione e disinvoltura, Garden Victory nel finale stacca i rivali, vince come vuole per il secondo posto. Di dentro Galaxy OP viene a bruciare Gina Lux. 1,17,3 il ragguaglio, 29,9 gli ultimi 4, tutto facile in scioltezza per il rientro di Garden Victory, Francesco Facci, Eric Bondo, i colori di Enrico Zalbo, la vittoria facile per la figlia di Varenne e Ariel Di Poggio, che riassaporiamo nelle immagini transitare nettamente per prima sul traguardo in numeri 1, 2, 4, l'arrivo della terza.